Rieccoci nuovamente in studio con l'edizione straordinaria e ci colleghiamo, la vedo già nello schermo, con il sindaco di Cavallino Tre Porti, Roberta Nesto. Buon pomeriggio, sindaco. Buongiorno, buongiorno, buongiorno. Dunque, sindaco, il 18 una grande ripartenza, insomma, comunque bar, ristoranti, insomma, parrucchiere, estetiste, insomma, si riparte, però per quanto riguarda le attività balneari ancora non c'è una data precisa. Allora, io sono assolutamente molto contenta e soddisfatta che tanti pubblici esercizi e tante attività di servizi alla persona ricomincino a lavorare. Ovviamente sono preoccupatissima e permettetemi anche di dire un po' tanto arrabbiata, perché per il balneare non c'è nemmeno la data per i nostri campeggi, le nostre strutture ricettive, non c'è ancora fissato un termine. Si poteva tranquillamente fissare la data consentendo a queste strutture di cominciare gli allestimenti e invece ad oggi siamo ancora nell'incertezza, non abbiamo ancora il protocollo e di conseguenza siamo ancora fermi, tant'è che ritengo che il governo, ma in particolare il presidente Conte, faccia tanti proclami e poi dall'aspetto pratico non ci siamo proprio. Sono assolutamente del tutto inadeguati, è del tutto inadeguato a gestire questa emergenza. È un'emergenza difficilissima, nessuno ha il manuale per l'uso, però d'altra parte non si può neanche pensare di lasciare le imprese, le aziende e i lavoratori in assoluta incertezza. I veneti sono molto bravi a trovare le soluzioni, a lavorare, noi oggi vogliamo lavorare, Cavallino Tre Porti vuole lavorare, ma non possiamo rimanere fermi senza alcuna indicazione né sulla data né sui protocolli ed è un aspetto che francamente non comprendo, non capisco, perché l'emergenza sanitaria c'è stata, c'è ancora, ma noi siamo pronti oggi ad affrontare il lavoro con tutte le cautele. Sindaco, qualcuno, insomma, si diceva anzi che poteva essere il 1° giugno una ripartenza per le attività balneari, oppure ancora proprio siamo ancora nel... Sì, siamo assolutamente, eccoci qua, siamo assolutamente ancora in questo momento il 1° giugno potrebbe essere tranquillamente una data buona per la ripartenza, però quello che a me preme è sapere qual è la data, perché non riusciamo oggi come oggi a fare dei conti. Allora è importante se è il 1° giugno, che sia il 1° giugno, ma che venga fissato oggi. Ecco, lei appunto diceva prima mancano le linee guida soprattutto per i camping, per attrezzarsi, per capire come possono sistemare tutta la loro area. Qualcuno dice insomma bisogna capire, perché non è che possiamo fare arrivare i clienti e far pensare che sia insomma mascherine, guanti, insomma trasformarli in case di cure invece che insomma che in camping e vacanze. Allora, la preoccupazione non è soltanto per i camping, ma è per tutte le strutture ricettive, quindi anche per gli Certo. hotel, per l'extra alberghiero, per ovviamente i pubblici esercizi che a cascata lavorano. Ovviamente non possiamo pensare che siano delle situazioni come ospedali, però delle cautele, noi un'idea ce l'abbiamo, un'idea pratica, concreta, la stiamo portando avanti, un po' prendendo spunto anche dalle attività che sono sempre rimaste aperte, perché noi a fare la spesa siamo andati, in farmacia siamo andati, abbiamo fatto una serie di cose in questo periodo e quindi basta cominciare a ragionare su come le abbiamo fatte, il distanziamento sociale, la mascherina, quindi io non capisco perché rischiamo di complicare anche delle cose che potrebbero essere affrontate in maniera molto semplice. Questo davvero non lo comprendo, se non attraverso un ragionamento che credo che i nostri governanti, in particolare chi ha abdicato al proprio ruolo, che è il Presidente del Consiglio, e ha lasciato che il testimone in mano a un comitato di tecnici. Questo non va bene, la politica deve riappropriarsi del proprio ruolo, cioè quello di equilibrare le situazioni. L'emergenza sanitaria è importante, ma anche l'emergenza economica e bisogna che la politica ritorni a fare il suo ruolo. Assessore, scusi, sindaco, lei diceva
qualora non avessi risposte, insomma, in tempi brevi, ancora, insomma, qualche giorno fa diceva andrò a Roma, è ancora di quell'idea? Allora, io rispetto a quel ragionamento che facevo, nel senso, se Conte non ci risponde andrò a Roma, degli ragionamenti sono stati fatti con dei sottosegretari, esattamente un sottosegretario al turismo, con il sottosegretario, soprattutto col sottosegretario, eccomi qua, la linea è tornata, Sì. soprattutto col sottosegretario Baretta, e delle risposte abbiamo cominciato ad averle, quindi noi auspichiamo che il dialogo che si è aperto a seguito di questa posizione molto forte continui. È ovvio che il dialogo è molto importante, però se non ci dovesse essere a breve una risposta, un'azione decisiva, importante, molto concreta la dovremo fare come sindaci, perché non possiamo pensare che il governo abbia risorse e dar da mangiare a tutti. Noi siamo molto preoccupati, perché non le ha il governo, siamo molto preoccupati noi sindaci per i lavoratori e per le imprese. Lei si aspettava con questo DPCM qualche notizia in più sulle attività balneari? Beh, certamente sì, era chiaro che avevamo grandi aspettative per questo provvedimento. Mi pare che adesso ci sia veramente molto poco, se non un'apertura. Finalmente si comincia a parlare di turismo, e io credo che tutta l'azione dei sindaci, che i sindaci hanno portato avanti, io in particolare, che come la seconda spiaggia d'Italia ho attivato tutti i miei colleghi e ho trovato veramente persone altrettanto preoccupate. Io credo che questa prima risposta al turismo sia arrivata anche grazie all'attività dei sindaci, senza dimenticare quella dei governatori e quella delle categorie. Ma credo che veramente, quando hanno sentito che per la prima volta anche i sindaci del balneare erano solidali tra loro e che facevano fronte comune, evidenziando le necessità e le difficoltà del nostro territorio, della nostra gente, delle nostre imprese e dei nostri lavoratori, credo che veramente abbiano cominciato a guardare con attenzione a questo settore, cosa che non era mai successa fino ad oggi. Quanto aspetterete ancora, insomma, se non arriveranno risposte nel più breve tempo possibile, perché ormai la stagione insomma, avrebbe dovuto iniziare, in realtà non è iniziata, ma insomma, alcune persone ci dicevano, insomma, anche esercenti, e come diceva lei, ristoratori, albergatori, dicevano, insomma, questa stagione rischia di essere veramente compromessa. Ma io sono convinta che la preoccupazione è tanta ed è doverosa ed è giustificata dalle cose, però assolutamente sono anche positiva. La stagione è compromessa parzialmente. In realtà noi avremo sicuramente i mesi di luglio, di agosto, di settembre che ci daranno soddisfazione, che ci consentiranno di far lavorare i nostri lavoratori stagionali, di far lavorare le nostre imprese, che ci consentirà comunque di avere delle soddisfazioni, ovviamente non come gli anni scorsi. Quindi delle risorse il governo le sta mettendo, le deve mettere ancora per supplire a quello che mancherà, però io ritengo che si aprirà e che i risultati verranno. Ritengo comunque anche che non possiamo aspettare tanto ancora, perché oggettivamente le risposte devono essere immediate. Io credo quindi che tra qualche giorno, massimo la prossima settimana, per quello che è l'azione che noi concretamente vogliamo, non si possa aspettare di più. Anche perché, Sindaco, oltretutto un'altra partita importante sarà la riapertura delle scuole, perché insomma se la fanno a metà settembre o danno la possibilità, insomma, alle famiglie di poter andare in vacanza anche nel mese di settembre, e invece insomma se parte prima la scuola, ovviamente questo crea un altro ulteriore problema, insomma. Certo, la scuola però ha bisogno di ripartire, quindi bisognerà trovare un equo compromesso. Anche se, per esempio, la settimana corta potrebbe essere per settembre un buon compromesso. Però vedete, i bambini hanno bisogno di regole, hanno bisogno di aggregazione con le dovute cautele, tant'è che io spero che prima ancora del ragionamento scuola si possa dare delle risposte alle famiglie attraverso i centri estivi che noi ci stiamo attivando. Spero anche che questo sia un momento per fare le prove generali e poi a settembre riuscire a ipotizzare un percorso di riapertura delle scuole senza penalizzare il turismo,
credo che sia assolutamente possibile farlo. Sindaco, grazie davvero. Grazie a lei. E appena Grazie. avrà qualche notizia, insomma, ci sentiremo sicuramente. Grazie, arrivederci, buon lavoro. Grazie Sindaco. Dunque, insomma, avete sentito, ovviamente ancora non ci sono notizie per quanto riguarda le attività balneari, per cui insomma la preoccupazione è grandissima. Avevamo anche sentito proprio gli albergatori, insomma, dicevano abbiamo bisogno di avere una data precisa, abbiamo bisogno di avere linee guida. E se la regia, no, vedo già sullo schermo l'assessore Elena Donazzan. Buon pomeriggio. Buon pomeriggio a voi. Dunque stiamo parlando anche con il sindaco di Cavallino Treporti, che parlava proprio esatto delle scuole. Beh, intanto abbiamo sentito qualche preside, diceva insomma non abbiamo ben capito ancora come si svolgerà, che cosa succederà, dobbiamo ancora aspettare per capire, dice nero su bianco, che cosa scrive il ministro per quanto riguarda la scuola. Guardi, io trovo incredibile che a oramai quasi 3 mesi dall'inizio della sospensione diciamo delle lezioni in presenza, perché la scuola, grazie ai docenti, alle famiglie, all'impegno degli studenti, ha proseguito il suo corso nella sua straordinarietà, con la didattica a distanza, con lo sforzo dei genitori di accompagnare i bambini più piccoli e quindi accompagnare il lavoro degli straordinari insegnanti delle elementari. Mi pare incredibile che ad oggi non ci sia ancora certezza su esame come, perché stiamo ragionando di aprire, ovviamente per scontato sicurezza, meno regole possibile, ma la curva epidemiologica è molto evidente, il presidente Zaia ne dà giusta evidenza ogni giorno di quello che accade, quindi non è che noi stiamo nascondendo nulla, ma è possibile che con questo tipo di allentamento anche degli effetti di gravità non si possa immaginare di fare un esame in presenza, dando la giusta dignità ad un esame di Stato, di un esame importante per i ragazzi. Poi non si sta ragionando di un ritorno a scuola, perché non sfruttare tutto il mese di giugno? In fondo i ragazzi hanno bisogno di tornare ad una socialità, anche i docenti lo chiedono, perché sono insegnanti che amano la scuola. La cosa migliore è quella di stare a casa. Ma quindi, Assessore, non si sa ancora nulla in realtà, cioè non è molto chiara ancora la situazione, anche sugli esami di maturità, insomma si diceva prima che era in presenza, poi no, c'è veramente confusione e ormai siamo quasi arrivati agli esami. Siamo quasi al ridicolo, vorrei dire io, non solo arrivati agli esami, perché se avessimo avuto noi la responsabilità, se l'avessi avuta io, avrei detto tranquillamente, signori, quei giorni lì, 22, 23, 24 di giugno, si faranno gli esami, prenderemo tutta la scuola e metteremo distanziati per fare gli iscritti. Faremo gli orali come sempre, non ho mai visto assembramenti neanche nei momenti di massima vivacità della scuola e quindi con tutte le cautele possibili. Ma perché non si può fare? Guardi, non ce lo stanno dicendo, non stanno dicendo perché no, semplicemente non hanno idee e quindi usano la strada più semplice. Ma quindi potrebbe cambiare strada facendo di nuovo oppure rimarranno gli orali? Guardi, lei mi fa una domandona, perché se lei mi dicesse ma che tempo fa domani, ma ho degli elementi di più per poter rispondere. Diciamo che ha avuto la sua massima visibilità sui giornali, telegiornali, ha esternato tante posizioni, ma un confronto serio con il mondo della scuola, prima ancora che con le regioni, non l'ha avuto. Guardate, da appunto 3 mesi di questa situazione di emergenza dove famiglie e scuole sono state in qualche modo obbligate ad una situazione straordinaria, il ministro non ha avuto il tempo per incontrare le regioni. Ma mi pare che nemmeno il sindacato sia tanto contento dell'operato di questo governo, nemmeno l'associazione dei presidi. Mi chiedo dove abbia speso il tempo il ministro Azzolina.
Senta, e per quanto riguarda le riaperture si parlava appunto anche del fatto delle attività balneari che comunque, o delle attività montane, comunque insomma la ripartenza sarà ovviamente più avanti. Se la scuola inizia presto, ovviamente questo comporterà un ulteriore problema insomma per queste località. E in effetti è un ragionamento che noi in giunta ci siamo posti, e l'indirizzo della giunta, salvo ovviamente che noi si torni a discutere diversamente, ma l'indirizzo della giunta è quello di dire che settembre può essere un mese in cui le nostre spiagge, il nostro lago, la nostra montagna possono avere qualche turista in più, anche qualche turista domestico, cioè qualche veneto che con i nonni magari riuscirà, portando i propri nipoti, a fare vacanze locali. Noi non possiamo quindi pensare di blindare tutti a scuola e impedire a un settore, quello del turismo, che sta pagando il prezzo più alto, di non poter avere anche almeno il mese di settembre per un turismo nazionale. Regioni italiane. Dunque, insomma, bisognerà attendere adesso per capire che cosa accadrà, si spera nel breve tempo, insomma, per dare le possibilità poi a tutte le scuole di... Lei è molto garbata e giustamente dice dobbiamo attendere, ed è una frustrazione per chi fa l'amministratore regionale, perché noi siamo abituati non ad attendere, ma a dare risposte ai nostri cittadini. E oramai stiamo parlando di settimane di chiusura, di mesi di chiusura, di nessuna prospettiva chiara, sempre in attesa che nella notte, nella mattina, nella sera ci sia l'ennesima novità, di solito molto deludente. Allora è proprio un governo che a me sta deludendo invece vie più giorno dopo giorno, perché non è in grado di programmare nemmeno una cosa molto semplice da programmare come la scuola. Assessore, un'altra cosa, parlando invece del lavoro, ho visto che oggi ha incontrato i vertici locali europei di Ideal Standard. Sì, oggi avevamo un tavolo di aggiornamento chiesto dalle rappresentanze sindacali, che sono molto preoccupate, perché Ideal Standard di Trichiana rischia di essere l'ultimo stabilimento del gruppo a ripartire, complice il fatto che questo nostro governo non dà certezza, e anche il fatto che magari se ne approfitti. La grande multinazionale pensa che in Italia noi siamo molto deboli sul quadro delle relazioni internazionali, quindi non battiamo i pugni, o che abbiamo gli ammortizzatori sociali, quindi i nostri lavoratori non batteranno i pugni perché comunque qualche cosa di aiuto avranno. Io ho risposto alla multinazionale, c'era il presidente e l'amministratore delegato dell'Idea Standard gruppo italiano. Ho ribadito che noi non accetteremo che si favorisca un stabilimento diverso a scapito del nobile stabilimento di Ceramiche Dolomiti, nobile perché a detta anche della proprietà, qui si fanno prodotti di alta qualità ed è l'alta gamma del lusso. È anche vero, e lo dobbiamo dire, ce lo dobbiamo dire, che il governo italiano ha gestito male il tema delle chiusure. Noi abbiamo dato l'alibi a questi signori di chiudere. Un po' anche, insomma, il sindacato ha deciso all'inizio di esasperare, no? Il tema del chiudiamo tutto, chiudiamo tutto, chiudiamo tutto. Chiudere tutto significa permettere a qualcuno di dire l'avete voluto voi. In fondo è il governo che ha chiuso. Chiudere tutto significa anche chiudere la catena del consumo. Ecco perché Ideal Standard, che fa oggetti per l'arredo del bagno, fa prodotti di questo tipo, avendo chiuso tutta la filiera anche dell'edilizia, del turismo, gli alberghi che volevano investire, che forse avrebbero usato proprio il materiale di lusso della nostra fabbrica, oggi non lo stanno facendo. Chiudere tutto significa mettere in ginocchio una nazione, non salvare qualcuno. Ecco, l'azienda ha dato una tempistica, il gruppo? L'azienda domani ha con le parti sindacali un incontro di dettaglio. Ha immaginato una ripresa a giugno, ma noi avremmo dovuto riprendere il 4 maggio.
non giugno. Questa cosa ci preoccupa alquanto, l'abbiamo ribadita e io resto in attesa dell'incontro di domani. Ultima notizia invece, questa buona, insomma oggi il governatore insomma, ha detto facciamo ripartire questi centri estivi, diamo un po' di sollievo anche alle famiglie che lo chiedevano oltretutto veramente da tanto tempo, perché riprendendo il lavoro ovviamente poi questa era una delle problematiche principali delle famiglie. Insomma riaprono centri estivi, riaprono i GREST, insomma una buona notizia questa. Abbiamo lavorato molto anche con la collega Lanzarin per fare in modo che ci fosse questa apertura. Io credo anche che questa apertura che deve essere appunto di aiuto alle famiglie, perché le famiglie tornano a lavorare e non possiamo pensare che si resti in questa situazione anche con i bambini che non possono socializzare. Rendiamoci conto che abbiamo tenuto chiuso in casa bimbi, adolescenti per oltre 2 mesi e mezzo. Non è questa la vita, non è questa la vita. E quindi il Presidente Zaia, che è sempre molto attento anche alla sensibilità della nostra gente, ha saputo spingere, perché se fosse stato informazione, ma vuol dire rispondere a esigenze dei più piccoli, esigenze economiche di chi deve gestire questi centri e esigenze delle famiglie. Un'ultima cosa, Assessore, sicuramente gli studenti si aspettano insomma una parola da parte sua. Che cosa si sente di dire agli studenti che si stanno chiedendo che cosa faranno? Che devono continuare a studiare, che l'impegno, al di là di come verrà valutato, deve sentire grave su di loro le cose fatte, e devono sapere che lo fanno per loro stessi. Io avrei voluto, lo ripeto, lo voglio ancora, tornare a scuola, anche solo per un mese, anche solo per 2 settimane, anche solo per salutarsi, anche solo per dare dignità al tempo della scuola, perché non è un liberi tutti, abbiamo dovuto sopportare un grande sacrificio, gli studenti e i docenti lo hanno fatto, è giusto anche che si provi a mettere ordine su questo punto, cioè se ripartono le imprese, se riapriamo, io credo che si debba anche pensare di riaprire la scuola. Una speranza c'è? Se guardo questo governo non c'è alcuna speranza. Per gli esami di maturità quindi attesa, insomma molte famiglie chiamano per sapere, si rimane in attesa insomma. Guardi, le posso dire, e ho già ripetuto quello che penso io, credo che l'esame sia un momento importante nella vita di una persona. Gli esami non vengono solo sempre rimandati, gli esami nella vita non ti faranno sconti. E abituarsi a quest'idea fin dalla scuola media, guardate, molti hanno scritto a me per dire ci faccia fare gli esami, perché per noi è una cosa importante. Mi hanno scritto studenti, mi hanno scritto famiglie, mi hanno scritto anche molti insegnanti. Io dico, ma provate a scrivere al governo, perché assumiamoci ognuno la propria responsabilità. La Regione sapete che è al vostro fianco in questa richiesta. Ho formalizzato tutte le richieste. Le regioni italiane sono molto convinte di questo. Chi pare non ascoltare, credo che potrebbe meritare qualche mail in più. Assessore, la ringrazio, grazie per aver accettato l'invito, per essere stati qua con noi in questa edizione straordinaria. Grazie e buona continuazione di pomeriggio, di serata. Grazie a voi. Grazie Assessore, grazie. Siamo arrivati al termine di questa edizione straordinaria, fra qualche minuto il nostro telegiornale del Veneto, quindi grazie per averci seguito e arrivederci.